dove sei, ci sono anch'io. Senza di te, lo sai, mi perderei. Il tuo maglione ricorda il mio, ed è il colore dell'amore per noi. In un negozio Naturalia è un'esperienza fantastica. Solo il profumo mi fa sentire, come dire, meravigliosa. Fagottino, sei modesta, eh? Lì è pieno di prodotti di bellezza, benessere. Ma amore, ma tu non hai bisogno, eh? Sei già perfetta così, eh? Lo so. E da domani io sono a dieta, eh? Come da domani sei a dieta? Domani abbiamo l'invito a cena a casa di Ruggero la Furia per la grigliata di carne di cavallo. Cosa odono le mie orecchie? Ognuno si chiama come vuole, Ruggero la Furia. No, Ruggero la Furia, sei un troglodita. Cosa? Selvaggio. Ma perché? Ma dai, la carne l'hai sempre mangiata, scusa, eh? Ma appunto, appunto, l'ho mangiata. Ormai la cannibale Gisella è morta. Cannibale? Non esagerare, cannibale. Hai sempre mangiato la carne, mica lo stalliere. Vabbè, ancora. Buongiorno. Buongiorno. Posso esservi utile? Eh sì, grazie. Io ho cominciato una nuova vita. Una dieta fatta di cibi sani, naturali, salutisti, ecco. Ma da quanto tempo hai iniziato questa dieta, signorina? Ho cominciato domani. E volevo aiutare il mio fisico con degli integratori che magari potessero darmi un po' di energia. E soprattutto aiutare la pelle. Forse ho qualcosa adatto a lei, eh? Vediamo. Forse. Ah, ecco qui. Queste sono delle nuove capsule all'erbe. Sono estratti di erbe di montagna, campagna, altopiani delle valli francesi. Cioè, tipo quelle grandi distese di prato, no? Dove, sì, dove i cavalli pascolano. Ma libera... che sono capre? Cioè, galoppano i cavalli, no? Liberamente. Quelle vaste aree verdi, sì, il tutto racchiuso in questa piccola scatola. E dove i cavalli, magari trovando un ciuffetto d'erba, la mangiano, no? Certo, il cavallo, essendo erbivoro, di conseguenza mangia l'erba. Vedi, Fagottino, il cavallo cosa fa? In mezzo a queste distese di prato, no? Vedi il ciuffetto d'erba, mangia l'erba finisce nello stomaco del cavallo e il cavallo arriva fino a te sotto forma di capsula equina. Ma quale cavallo? Guardi, lo lasci perdere. Io volevo sapere solo se queste capsule sono in grado di farmi ringiovanire. Signorina, non metto in dubbio l'efficacia del nostro prodotto, ma lei è già giovanissima. Davvero? Hai visto? Hai visto che fate? Sì, però io volevo sapere se potevo ringiovanire molto, ma molto di più. Ma quanto più giovane? Glielo dico subito. Dammi il telefono. Le faccio vedere. Quanto? Quanto una puledrina da là. Pronto? Amore? È qua. Sì, amore, sei qui. Allora vieni, vieni. Vieni diritto davanti a te e trovi il negozio Naturalia. Naturalia. Sì, sì, brava, sta arrivando. Bene. Va bene. Ciao, amore. Bene. Sta arrivando il mio prototipo di giovinezza. Ah, via! Amore, Marica, vieni qui, vieni, amore, finalmente, vieni. Scusa, Marica, ma come hai fatto ad arrivare fin qui al centro commerciale? Mi ha accompagnato il nonno. Chi? Il nonno? E dov'è? Paura, eh? Sono venuto in motorino con il mio ragazzo. Mi sta aspettando fuori. Zia, una cosa veloce, perché sono di fretta. Sì, io volevo tornare esattamente come lei. Ma signorina, la bambina avrà sì o no 7-8 anni? Come si permette? Io ho 10 anni! Roba che se ti sente il mio fidanzato puoi considerarti fritto! Monica, chiedi immediatamente scusa al signore! Zitto tu, se no glielo dico al nonno! Chiede scusa immediatamente alla bambina! Mi scusi! Volevo sapere se esiste qualcosa che potesse farmi tornare esattamente così! Certo, la macchina del tempo! No! Stavo scherzando! Ma perché? Perché? Non esiste qualcosa che può farmi tornare così? Perché? Perché ormai il tuo tempo è andato, anzi, quando sei decido a sposarti così prendo camera sua e potrei fare i pigiama party con le amiche. Ecco, ora capisco perché non si vuole sposare. Guarda che elemento di fidanzato che ha. Ma che fine ha fatto quella bambina che io tutte le domeniche portavo a fare il giretto col cavallo, eh? Che fine ha fatto quella bambina? Che fine ha fatto il cavallo? Che fine ha fatto il cavallo? Ah!
Dovunque sei, ci sono anch'io. Senza di te, lo sai, mi perderei. Il tuo maglione ricorda il mio, ed è il colore dell'amore per noi.